Salut à tutti, ringraziabi. Je voudrais adresser un salut amical aux deux présidents sortants, Domenico Bocchini et Paul Giacobbi. Je voudrais adresser un salut également à l'ensemble des élus de la mandature précédente, et puis bien sûr à ceux de cette mandature, y compris ceux qui vont nous rejoindre après l'élection du Conseil exécutif. Je resterai assis, malgré la solennité du moment, pour des raisons techniques, parce que le micro ne capterait pas les quelques paroles que je vais prononcer. Oggi, più che mai, ci tocca fare di questa assemblea un luogo di democrazia in dove ognuno potrà dire ciò che lo griderà essere un meglio per il bene comune. E il nostro dovere sarà di permettere a ognuno di essere ascoltato, cercando ogni volta che la sarà possibile di parlare a Corsica di una voce sola. Il rispetto dell'altro, Abramo di convince e di serve gli interessi sovrani di a Corsica guideranno. Ne sono convinto i nostri passi a tutti. Per conto mio sarà io naturalmente il presidente di tutti gli eletti di questa assemblea. Ma Nenzo mi tocca dire due parole a nome di me, a nome di questa parte di movimento nazionale che non ha mai accettato di riconoscere l'autorità francese nella terra di Corsica. A nome di tutti quelli che di poi 1768 hanno combattuto perché a Corsica fermasse una nazione. A nome di quelli che non hanno mai rinunciato all'idea di indipendenza. E oggi siamo giunti qui e siamo giunti vittoriosi in cui i nostri fratelli di Fema Corsica che voglio salutare. Ma siamo giunti qui di noi in cui ciò che noi siamo e ciò che noi portiamo. Siamo giunti qui in cui tutti quelli che come noi hanno sempre combattuto l'autorità francese nella terra di Corsica. Siamo giunti qui in cui i gispreri di Paoli cascati in Orgu e in Ponte Nuovo. Siamo giunti qui in cui i militanti di un fronte di liberazione nazionale di Corsica morti per il nostro paese. Siamo giunti qui in cui Marco Maria Albertini e Gian Battista Coia. Siamo giunti qui in cui a vola immensa e muta di tutti quelli che hanno dato la sua vita perché lo compie il popolo corso. Entrano oggi con noi in suo luogo santo di democrazia corsa. Siamo giunti qui con i nostri prigionieri, siamo giunti qui con i nostri macchiaioli, siamo giunti qui in cui ricordo dei nostri strasi, dei nostri sbagli di noi, ma con la nostra fede, la nostra sincerità. Siamo giunti qui in quelle lacrime di mamme disperate, di mogli sconsolate, ma siamo giunti qui in cui risa dei nostri fedeli, in cui speranza da monta che ci porta, in cui l'amore di sa terra e di nostro popolo. Siamo giunti qui in cui tutti i nostri e siamo giunti per porre a mano, a tutti i corsi e a quelli che sono giunti in noi ogni tanto e che sono giunti in amici per sparte il nostro destino. Siamo giunti per porre a mano a quelli che domenica non hanno mica scelto di mandarci qui, per porre a mano a quelli che all'Assemblea di Corsica hanno sempre rigettato le nostre idee, per porre a mano agli eletti corsi che di un nostro nazionalismo non ne vogliono sentire parlare, per porre a mano ai corsi
che dopo i 40 anni si sono opposti al nostro movimento, per porre a mano anche ai violi di quelli che 30 anni fa ci hanno combattuto con l'arme pagate dalla Francia, per porre a mano di sicuro a tutti quelli che domenica hanno imparato la nostra vittoria con tristezza e inquietudine. A questi dimmo non c'è nulla da temme. Lasciate ogni paura, voi che entrate con noi nella strada della bene. È giunta l'ora di un riconcilio della nostra comunità in quella stessa. A Corsica di tutti, e il governo nazionale, il primo di voi, il XVIII secolo, sarà quello di tutti i corsi. Per lavorare con noi non domanderemo mai a nessuno di rinnegare il suo percorso, le sue idee e la sua fedeltà, come non abbiamo mai accettato noi di rinnegare la nostra storia, il nostro parere e le nostre solidarietà. Domani, tutti insieme avremo da lavorare al bene comune. Domani tutti insieme avremo da mettere in opera una nuova politica per la lingua, per la terra, per un sviluppo a pro dei corsi, per la giustizia sociale. Domani scontreremo i rappresentanti della società corsa, impiegati di un pubblico e di un privato, artigiani, commercianti, agricoltori, lavoratori culturali, insegnanti, studenti, disimpiegati, ritirati, socioprofessionali, associ e sindicati. Scontreremo per mettere in punto un vero progetto di società, largamente esperto dai corsi. Domani andremo insieme in Parigi e in Bruxelles, in cui a forza che ci hanno dato i corsi domenica e negozieremo i mezzi di diritto necessari per far che il popolo corso campirà e che lo sia maestro non taso terra. Domani otteneremo l'amnistia di prigionieri e di ricercati. Domani s'apriranno le porte di prigioni perché i corsi aoleno e chi non potrà opporsi a sa volontà popolare. Domenica, votando per i nazionalisti, ha detto il popolo corso che la Corsica non era un pezzo di un altro paese ma una nazione, in cui la sua lingua, la sua cultura, la sua tradizione politica, la sua maniera di partecipare al mondo. Il popolo corso ha vissuto che un nazionalista sia presidente di un consiglio esecutivo di Corsica. Ha vissuto di noi che un indipendentista sia presidente di quest'assemblea, santuario della democrazia corsa. Cercheremo, in cui umiltà, a mostrarci degni di questa confianza. Compieremo, in cui due parole che si leggono spesso nei vecchi scritti di nostri antenati, oggi sono queste parole più preziose che mai. Campate felici, e la nazione e la Corsica.